C'è un'intervista in cui Arnold Schwarzenegger, parlando davanti a una platea di studenti, dice esattamente questa frase: "Se c'è una cosa che odio al mondo, sono i perdenti, li disprezzo". Al che lo sceneggiatore Michael Hard, quando lesse quell'intervista, provò un enorme fastidio, dal quale nacque uno dei film più amati degli anni 2000. Un film su una famiglia che, almeno sulla carta, è esattamente quello che Schwarzenegger disprezzerebbe: dei perdenti. Oggi parliamo di Little Miss Sunshine e di cosa questo film davvero ci vuole raccontare. Il film si apre con un'inquadratura di Olive, una bambina di 7 anni, occhiali tondi e uno sguardo incollato a una televisione, mentre sta guardando il momento in cui viene incoronata Miss America. Riavvolge il nastro, lo riguarda e mentre lo riguarda prova anche ad imitare i gesti della vincitrice. È una piccolissima scena, ma ci fa capire che Olive sta imparando qualcosa che possiamo considerare un po' tossico, cioè che esistono delle vincenti che sono fatte in un certo modo e che il modo per diventare come loro è imitarle. Subito dopo il film poi ci sbatte in faccia uno ad uno tutta la famiglia in una sequenza abbastanza geniale. Prima vediamo Richard il padre che tiene un seminario motivazionale in cui davanti a 10 persone, in una stanza però vuota, e in cui dice che esistono due tipi di persone al mondo. There are two kinds of people in this world. Winners and losers. E qui c'è già un bel confronto tra appunto quello che lui dice, e quindi lui che si presuppone essere un vincente, e poi la stanza che però grida perdente da tutti i pori. Poi vediamo subito dopo sua madre Cheryl, poi vediamo il fratello Dwayne che fa flessioni in silenzio nella sua stanza, poi c'è il nonno Edwin che si chiude in bagno a sniffare un po' di eroina, e intanto c'è Cheryl che sta andando all'ospedale a prendere suo fratello Frank che ha appena tentato il suicidio. Tutti questi pezzi si ritrovano poi la sera a cena, e questa prima scena è un po' la chiave di tutto il primo atto del film, che ci fa capire tutto quello che dobbiamo capire su questa famiglia. A tavola Olive nota che Frank ha ovviamente le bende ai polsi e gli chiede: What happened to your arms? Olive? Dopo un primo battibecco per decidere se dirle la verità o no, con Richard che dice meglio di no e Cheryl invece che No, I'm pro honesty here. I just think, it's up to you. Cheryl vince, e quindi Frank gli racconta in maniera totalmente onesta quello che è successo, e cioè lui era il più importante studioso di Marcel Proust degli Stati Uniti, si era innamorato di uno studente, poi però lo studente lo ha lasciato, quindi di conseguenza ha perso anche il lavoro, ha perso anche un premio a cui poteva ambire, e quindi ha deciso dopo tutto questo di tentare il suicidio, senza però riuscirci. Olive ascolta tranquillamente, ma poi il padre, Richard, fa una cosa che ci fa capire e odiare il personaggio. Interviene e spiega a sua figlia di 7 anni cosa è successo davvero secondo lui. The important thing to understand here is that Uncle Frank gave up on himself. He made a series of foolish choices. I'm sorry, and he gave up on himself, which is something that winners never do. È un momento agghiacciante, anche perché Frank, cavolo, è seduto lì a fianco, vivo per miracolo, e Richard sta usando il suo dolore come materiale didattico per istruire Olive sulla differenza tra vincenti e perdenti. Certo, Richard non ha cattive intenzioni, crede in quello che dice, ma è proprio per questo che è grave. La cena va avanti e scopriamo che Dwayne, il fratello quindicenne, non parla, perché ha fatto da ormai 9 mesi un voto di silenzio, e lo manterrà finché non riuscirà ad entrare come pilota di jet. E Richard, che dovrebbe magari essere preoccupato per il figlio, è invece compiaciuto, lo ammira. In fact, I was thinking about the 9 steps and Oh, how for crying out about loud. the 9 steps and how Dwayne's utilizing at least 7 of them in his personal quest to self-fulfillment. Poi arriva una telefonata, sentiamo che la bambina che aveva vinto le selezioni regionali per il concorso Little Miss Sunshine è stata squalificata perché assumeva pillole dimagranti, e quindi il posto passa a Olive. Ma attenzione, soffermiamoci su quel dettaglio, che nel film passa inosservato, ma è importante. La concorrente prima di Olive è stata squalificata perché prendeva delle pasticche per dimagrire, e stiamo parlando di una bambina. Quindi questa è la prima volta che il film, di sfuggita, ci sta facendo vedere in cosa Olive si sta immischiando. Ma nessuno ci fa caso in quel momento. Olive impazzisce di gioia, vuole vincere, e quindi il viaggio comincia. Salgono tutti nel furgone Volkswagen giallo, padre, madre, figlio muto, zio suicida, nonno tossico, e in mezzo a tutti Olive. 1300 km da fare fino alla California. La prima sosta è in una tavola calda, e poi c'è una scena chiave che, se hai visto il film, sicuramente ricordi. Olive ordina un waffle con il gelato. Lei è una bambina di 7 anni, è l'unica che lì in mezzo prova ad essere un po' felice ed è eccitatissima per mangiarsi questo gelato. Al che Richard le fa notare una cosa, una piccola lezione delle sue. Ice cream is made from cream, which comes from cow's milk, and cream has a lot of fat in it. When you eat ice cream, the fat in the ice cream becomes fat in your body. It might become fat, and if you don't, you're gonna stay nice and skinny, sweetie. Those women in Miss America,
Are they skinny or? E quindi in pratica sta demoralizzando totalmente la bambina. Infatti quando arriva la coppetta di gelato, Olive la spinge via, non la vuole più mangiare, e la faccia che la bambina fa all'attrice è veramente una delle cose più tristi di tutto il film. Lei bravissima. In pratica il padre le ha detto che se lei vuole essere amata come le donne che vede in televisione e ama, deve smettere di fare quello che vuole. Poi però succede una cosa molto carina. Il nonno prende un cucchiaio e si inizia a mangiare il gelato, poi lo fa Frank, poi lo fa Cheryl, poi lo fa Dwayne. Uno alla volta, senza dirsi nulla, stanno smontando quell'ideologia che il padre ha provato a ficcarla in testa. Olive li guarda e alla fine cede e si mangia anche lei con un sorrisetto un po' di gelato. È la prima volta nel film che vediamo questa famiglia funzionare, non parlando, non discutendo, mangiando un gelato insieme, a dispetto del padre, che vuole solo imporre il suo metodo. Da quel momento ogni tappa del viaggio è un piccolo crollo. Si rompe a un certo punto la frizione del furgone. Il meccanico dice che per partire devono spingerlo in mano, e quindi lo fanno, spingono e si buttano dentro di corsa uno alla volta. Ed è una scena che il film ripete più volte, tant'è che diventerà l'immagine simbolo del film. Una famiglia fallita che spinge un furgone rotto. Eppure ogni volta che lo spingono, li vediamo funzionare come squadra. Tra l'altro questa è anche la prima volta che li vediamo sorridere insieme. Più avanti si fermano a un distributore di benzina. Richard deve controllare come va con la pubblicazione del suo libro, quindi parla al telefono col suo agente Stan Grossman. Lui è convinto che questa chiamata gli cambierà la vita. What happened? Nothing. Let's get out of here. Wait a minute, I thought you said this was a done deal. He said it was a done deal. Il libro non si farà perché nessuno è interessato, nessuna casa editrice lo vuole. E quindi da questa chiamata Stan Grossman gli sta sotto dicendo che alla fine lui è un perdente, cioè quella cosa che lui ha passato tutta la vita a disprezzare. Risalgono sul furgone, sono tutti più o meno incazzati, tutti più o meno delusi. Tra l'altro si sono anche dimenticati la bambina là e tornano indietro a prenderla al volo. Scena anche molto divertente in realtà. Poi però mentre Richard guida, vediamo il nonno che si avvicina a lui, sarebbe poi suo padre, e gli dice una frase molto semplice. Whatever happens, you try to do something on your own, which is more than most people ever do. And I include myself in that category. You took a big chance. You took guts, and I'm proud of you. Okay, Dad, thank you. Edwin, il nonno tossico, è quindi l'unica persona in tutta la famiglia che sta dicendo a Richard una cosa di cui Richard in quel momento ha veramente bisogno. E Richard sì, l'ascolta, però non ci dà troppo peso, lo ringrazia, però è comunque un piccolo seme piantato. Si arriva poi al motel per passare la notte, e in questa notte succedono 3 cose. La prima è una scena tra Olive e il nonno, prima di addormentarsi. Olive è nervosa per il concorso del giorno dopo, quindi chiede al nonno: Grandpa, Yeah. am I pretty? e il nonno le dice: You are the most beautiful girl in the whole world. And you're just saying that? No, I'm not. I'm madly in love with you. And it's not because of your brains or your personality. It's because you're beautiful. Inside and out. Grandpa, What? Al che Olive aggiunge poi una cosa che un po' ci spezza. I don't want to be a loser. You're not a loser. Where'd you get the idea you're a loser? Because Dad hates losers. Una bambina di 7 anni si addormenta con la paura di non essere all'altezza di un padre che divide il mondo in 2 categorie. E qui Edwin dice una frase che funziona veramente bene. A real loser is somebody that's so afraid of not winning, they don't even try. Now you're trying, right? Yeah. Well, then you're not a loser. E gli dà la buonanotte. Questa scena poi funziona anche bene dal punto di vista della recitazione del nonno, perché quando è stata fatta non riuscivano a farla bene, tanto che quasi la volevano tagliare, finché poi il regista non va dall'attore che fa Edwin e gli dice questa cosa: dai le battute come se non vedessi l'ora di andare in bagno a farti di eroina, che poi è quello che il personaggio effettivamente vuole fare. E questa piccola direzione di recitazione dà quel tocco alla scena per renderla veramente memorabile, perché sì, il nonno sta consolando la bambina, la nipote, però lo sta facendo perché si deve togliere un peso, un impiccio, deve fare quella cosa e poi deve andare a fare le sue cose. Comunque quella sarà anche l'ultima cosa che il nonno le dirà. La seconda cosa che succede quella notte è una lite tra Richard e Cheryl. Cheryl è esausta perché diciamo è un po' lei che manda avanti la baracca, che paga le bollette, che guadagna qualcosa, mentre Richard pensa soltanto a quei suoi 9 passi per il successo, ma alla fine è un fallito, l'abbiamo capito. E quindi Richard qui fa una cosa disperata, prende in prestito un motorino e in piena notte guida fino all'albergo dove sta Stan Grossman, perché vuole vederlo dal vivo, vuole capire perché non si fa sto libro. E quando quindi prende Stan, lo mette da parte e glielo chiede, Stan infastidito gli dice la verità. It's not the program, Richard. It's you. No one's heard of you. Nobody cares.
Nessuno è interessato, non perché il programma abbia qualche problema, ma perché il problema è Richard. Nessuno lo conosce, a nessuno interessa. E quindi questa cosa spezza tutto quello che Richard si era da sempre raccontato. I 9 passi per il successo non funzionavano perché lui non era qualcuno e non sarà mai qualcuno, e per la prima volta lo vediamo crollare davvero. La terza cosa che poi succede quella notte è appunto la morte di Dwayne, del nonno. Grandpa won't wake up. Vanno in ospedale, scoprono che il nonno è morto nel sonno per overdose e quindi sono tutti più o meno disperati. Il problema è che almeno qualcuno di loro deve rimanere lì in ospedale per le pratiche burocratiche eccetera, ma il concorso è da lì a poche ore, quindi si aspettano, non ce la fanno. E quindi Richard fa una cosa che a inizio film probabilmente non avrebbe mai fatto. If there's one thing my father would have wanted, it's to see Olive perform in the Little Miss Sunshine pageant. Now, I believe we'd be doing grave disservice to his memory if we were to just give up now. All right? There's two kinds of people in this world. There's winners and there's losers. Okay? And you know what the difference is? Winners don't give up. So what are we here? Are we winners or are we losers? Cioè decide di portarsi dietro il corpo del padre e lo prendono di nascosto, lo passano da una finestra, lo caricano nel bagagliaio del furgone e ripartono. È quasi una scena da commedia nera, ma dentro quel gesto c'è un Richard diverso. Infatti Richard ha capito che suo padre avrebbe voluto vedere Olive ballare e quindi sceglie di fare finalmente qualcosa che non rientra nei suoi 9 punti. Possiamo dire che sceglie l'amore? Il viaggio comunque riprende. Per gioco Olive fa il test della vista a suo fratello Dwayne e qua si scopre che è daltonico. You can't fly jets if you're colorblind. E quello che l'attore di Dwayne, Paul Dano, fa in questa scena è incredibile. Comincia a dimenarsi, a sbattere il sedile, a scuotere la testa, tutto in silenzio, finché finalmente non si fermano col furgone. Dwayne salta fuori, corre giù per una scarpata e finalmente dopo 9 mesi urla. Si sfoga. È un urlo che esce da 9 mesi di totale controllo e dedizione. Un momento brutale, perché tocca qualcosa di universale. Tutti noi, prima o poi, abbiamo il nostro momento non puoi pilotare un jet se sei daltonico. Un momento in cui la cosa per cui abbiamo lavorato tanto ci viene negata, ma ci viene negata non per colpa nostra, ma per qualcosa su cui non abbiamo controllo. In questo caso la biologia. Cioè lui non sapeva di essere daltonico, ma lo è sempre stato in teoria. E non può non esserlo. La famiglia quindi scende dal furgone, la madre gli si avvicina, vorrebbe dirle qualcosa, però Dwayne urla e si sfoga e dice che la sua famiglia non è la sua famiglia, che sono tutti perdenti. Family. No, you're not my family. Okay, I don't want to be your family. I hate you fucking people. I hate you. Divorce, bankrupt, suicide. You fucking losers, you losers. Dice un sacco di cattiverie verso tutti, ma almeno è onesto, perché in quel momento lo pensa davvero. E notiamo come la logica con cui Dwayne li sta etichettando è esattamente la stessa logica del padre, vincenti e perdenti. Quindi lui che ha passato 9 mesi a costruirsi un'identità di superuomo in attesa di scappare da quell'ambiente, nel momento in cui il suo corpo tradisce questo piano, l'unica categoria che gli viene in mente per giudicare gli altri è quella che Richard gli ha sempre messo in testa, cioè quella dei perdenti. E Olive poi a salvare la giornata, non con un discorso, ma senza dire nulla, si avvicina, lo abbraccia, si appoggiano la testa l'uno sull'altro e poi Dwayne respira, si rialzano, risalgono insieme e ripartono. Piccolissima scena, ma fa qualcosa di enorme perché sta smontando tutta l'ideologia di Richard. Richard ha sempre sostenuto che si vince con la volontà, con la disciplina, con i suoi 9 punti, però quello che salva Dwayne in quel momento più buio per lui è l'abbraccio di una bambina. Riescono alla fine ad arrivare in California, all'albergo dove si tiene il concorso, e riescono a iscrivere Olive per miracolo all'ultimo secondo, solo perché una brava persona decide di dargli una mano. Cheryl la porta nel camerino a prepararsi, Dwayne e Frank intanto escono a farsi una passeggiata, non sopportano l'atmosfera del concorso e si vanno a sedere su un molo che dà sull'oceano. E qui c'è una scena molto importante. Sometimes I just wish I could go to sleep till I was 18. Skip all this crap, high school and everything, just skip it. E Frank, in mezzo al rumore delle onde, gli risponde con la storia di Marcel Proust, di cui lui è il maggior studioso degli Stati Uniti. Gli racconta che Proust era un perdente, non ha mai avuto un lavoro vero, era omosessuale in un'epoca in cui non si poteva, ha avuto amori non corrisposti, ha passato 20 anni a scrivere un libro che quasi nessuno legge, eppure, alla fine della sua vita, Proust ha guardato indietro e ha detto una cosa interessantissima. Looks back and decides that all those years he suffered, those were the best years of his life, because they made him who he was.
perché erano quelli che lo avevano reso quello che era, mentre gli anni felici sono soltanto stati uno spreco perché non gli hanno insegnato nulla. Quindi, dice Frank, se dormi fino ai 18 anni, pensa a tutta la sofferenza che ti perdi. È una battuta, ma anche no, perché alla fine è l'idea su cui si regge tutto il film. La sofferenza non è qualcosa da evitare, ma è quello che ci forma. Quindi, se togli a Frank il dolore di quel ragazzo perso e di quel premio non vinto, togli a Frank tutto quello che lo rende il Frank che adesso sta parlando a suo nipote. E qui Dwayne dice la sua frase. Fuck beauty contests. Life is one fucking beauty contest after another. You know, school, then college, then work? Fuck that. And fuck the Air Force Academy. If I want to fly, I'll find a way to fly. You do what you love, and fuck the rest. Non si libera dal sogno, si libera dall'idea che esista un solo modo per realizzarlo, quindi smette di essere quello dell'aeronautica militare o niente. È un cambio di filosofia enorme ed è interessante che sia Frank, lo studioso di Proust, a innescarlo nel ragazzo che leggeva Nietzsche. Due filosofie che il film ha messo in dialogo fin dall'inizio. Nietzsche dice: supera te stesso, prendi il controllo. Proust dice: lascia che la vita ti accada e dopo, guardandola indietro, capirai. Dwayne aveva fatto Nietzsche per 9 mesi, sul molo gli arriva una dose di Proust e si raddrizza, possiamo dire. Nel frattempo, dietro le quinte, Olive si sta preparando e qui il film chiude un cerchio che aveva aperto molto tempo prima. Vede Miss California, una delle giudici del concorso, una vincitrice vera, di quelle che Olive guarda in TV. Olive le si avvicina timida e le fa una domanda. Do you eat ice cream? I love ice cream. Dentro la testa di questa bambina di 7 anni c'è ancora questa domanda lasciata aperta da suo padre, che le aveva detto che se appunto voleva essere come quelle donne lì, non doveva mangiarlo. E quindi ora glielo chiede, gli chiede la verità, e Miss California le risponde sì, adora il gelato. Olive quindi sorride, per la prima volta nel film una vincitrice vera le sta dicendo che si può essere belle e mangiare il gelato. E quindi smonta finalmente quell'ideologia malsana che il padre le aveva piantato in testa prima. Il concorso comincia e qui Little Miss Sunshine fa una cosa che alla prima visione può sfuggire, ma che è la chiave di lettura di tutto. Le bambine in gara sono ipertruccate, abbronzate finte, vestite in costumi minuscoli, capelli laccati, occhi disegnati come quelli di una donna adulta, pose imparate a memoria, camminano sul palco mimando atteggiamenti sensuali che a 7 anni non dovrebbero conoscere. Il pubblico applaude, i giudici annuiscono, tutto è considerato normale. E in tutto questo ovviamente c'è Richard lì nel pubblico che sta guardando questa macchina che sessualizza le bambine, le costringe a recitare una versione adulta di femminilità e premia chi la imita meglio, e quindi pensa a sua figlia e si chiede se davvero la vuole lì in mezzo, al che corre da Cheryl dietro le quinte e le dice di ritirare Olive dal concorso. I don't want her to go on. Arriva Dwayne, dice la stessa cosa. Mom, I don't want to all doing this. La distruggeranno, dicono. E qui Cheryl, la madre che per tutto il film è stata ansiosa e controllante, fa il suo gesto di trasformazione e dice no. Olive is who she is. She has worked so hard. She's poured everything into this. We can't just take it away from her. We can't. I know you want to protect her. I know, honey, but we gotta let Olive be Olive. Dice, lasciamo che Olive sia Olive. Olive sale sul palco, dedica la sua esibizione al nonno, la musica parte, ed è Super Freak di Rick James, una canzone esplicitamente sessuale, scritta da un uomo adulto che parla di una donna promiscua. È la canzone che il nonno le aveva scelto e sulla quale si erano esercitati. Olive comincia a ballare e ballando fa esattamente quello che il nonno le ha insegnato. Si toglie i pantaloni, si toglie la giacca, scivola sul palco, fa la mossa del leopardo, lancia la cravatta verso i giudici. Il pubblico è sconvolto, ammutolisce, i giudici si scandalizzano. La presentatrice vuole interrompere tutto. Ed è qui che il film fa la sua inversione totale, perché quello che Olive sta facendo, in fondo, è esattamente la stessa cosa che hanno fatto tutte le altre bambine prima di lei. È un'imitazione di sensualità adulta, solo che in questo caso è più evidente. Olive sta smascherando senza saperlo l'ipocrisia di tutta quella situazione. Le altre bambine, sessualizzate in maniera elegante, andavano bene. Olive invece, sessualizzata in maniera più goffa, più scandalosa, comica magari anche, no, non va bene. Il problema non era mai stato la sessualizzazione, ma era farlo nel modo socialmente accettato. E qui torna in mente quella squalifica iniziale. La bambina che aveva il posto di Olive era stata cacciata per pillole dimagranti. Adesso ci sei dentro in quel mondo. Ed è un mondo dove i bambini si drogano per dimagrire, ballano canzoni per adulti, vengono premiati per questo. Olive non sapeva di fare parte di questa roba qua. Sta solo facendo i passi che le aveva insegnato
per il nonno, ed è l'unica persona in quella sala che in quel momento sta facendo qualcosa di autentico, e proprio per questo viene rigettata. La presentatrice ordina di portarla via dal palco, al che Richard si alza, quello stesso Richard che 5 minuti prima voleva ritirare la figlia, e sale sul palco e si mette a ballare anche lui, goffo, fuori tempo, ridicolo, ma sta difendendo la figlia, si sta mettendo in ridicolo accanto a lei. Poi sale Dwayne, poi sale Frank, sale anche Cheryl, uno alla volta tutta la famiglia si mette sul palco intorno ad Olive e ballano. Una famiglia di adulti malridotti che balla un concorso di bellezza per bambine su Super Free, mentre il pubblico va via. La regia alterna un po' il loro caos felice alla faccia disgustata della giuria. Ed è qui, esattamente in questa inquadratura alternata, che il film ci sta dicendo chi sono i veri freak della scena. Non sono gli Hoover, ma sono quelli seduti in platea che hanno costruito tutto questo. Vengono poi trascinati fuori dal palco, portati in una stanza con la sicurezza. Olive non ha vinto niente, anzi le vietano per sempre di partecipare a un concorso di bellezza in California. E Frank, con un'espressione che ci dice tutto, commenta: I think we can live with that. Se ci fermiamo a pensare, è incredibile come questo film finisca. Nessuno in questa famiglia ha ottenuto quello per cui era partito. Olive non ha vinto il concorso, Richard non ha venduto il suo libro, Dwayne non sarà un pilota, Frank non si è ripreso il ragazzo che amava, ed anzi ha scoperto che adesso sta con qualcun altro. Cheryl è ancora con un marito difficile e una situazione fragile. Il nonno è morto. Sulla carta un disastro totale, eppure il finale è euforico. Little Miss Sunshine ci sta dicendo, senza mai pronunciarlo, che la divisione vincenti-perdenti non esiste, è una bugia. La vita non si vince, la vita si attraversa, e le persone che ti permettono di attraversarla sono quelle che, quando il furgone si ferma, scendono e ti aiutano a spingerlo. Ognuno in questa famiglia fa il suo piccolo passo. Edwin l'aveva già fatto prima del film, e per questo era sereno. Olive non ha mai smesso, perché ha 7 anni e ancora non ha imparato a fingere. Frank poi lo fa correndo a iscrivere la nipote a un concorso di cui non gliene importa nulla. Dwayne lo fa sul molo. Richard lo fa salendo sul palco a ballare goffamente accanto a sua figlia. Cheryl lo fa quando smette di voler controllare tutto e dice lasciamo che Olive sia Olive. Sono tutti gesti minuscoli, ma sono gesti che messi insieme raccontano una vittoria diversa. Una vittoria che non passa attraverso un trofeo, ma attraverso il fatto di essere rimasti tutti e 5 in piedi, l'uno accanto all'altro, alla fine di un viaggio assurdo. C'è una cosa che si dice spesso di Little Miss Sunshine, ed è che ti fa stare bene. Ed è vero, ma non perché è un film consolatorio, non lo è. È un film in cui muore un nonno, in cui un uomo prova a uccidersi, in cui un ragazzo vede crollare il suo sogno, in cui un padre va in pezzi. Ti fa stare bene per un'altra ragione. Ti fa stare bene perché ti sta dicendo che è permesso fallire, è permesso non essere all'altezza, è permesso non vincere, ed è permesso soprattutto continuare a volersi bene anche dopo. Torniamo quindi per un attimo a Schwarzenegger e a quella sua frase odio i perdenti. Quando Michael Hart l'ha letta, gli si è acceso qualcosa, e quel qualcosa è diventato un film in cui una famiglia di 6 persone, ognuna con la sua versione di quel fallimento che Schwarzenegger disprezza, ci dimostra che è esattamente lì, dentro quel fallimento, che si nasconde la cosa più interessante di tutte, la possibilità di essere ancora autentici, di essere ancora insieme, di salire su un palco con la persona che ami, ballando goffamente, senza che a nessuno interessi se i giudici approvano. E c'è una cosa anche nella forma di questo film che, a riguardarla bene, è quasi una dichiarazione. Little Miss Sunshine non ha un protagonista, Olive è il centro, ma l'arco emotivo non è il suo, è di Richard, di Dwayne, di Frank, di Cheryl. Non c'è un eroe che sconfigge un cattivo, c'è solo un viaggio e dei personaggi che si trasformano un po' nel mentre. Ironicamente è la struttura di un romanzo di Proust, e Proust era lo studioso di Frank. È come se il film, oltre a parlare di Proust, lo praticasse. Niente trionfi, niente formule, soltanto 6 persone reali che per 1 ora e 40 smettono di fingere e diventano finalmente una famiglia. Ed è per questo che ogni volta che lo si rivede qualcosa torna a posto. Io sono Gabriele e se ti piacciono video analisi di questo tipo ti invito ad iscriverti al canale così non ti perdi le prossime. Se mi lasci un mi piace mi fai capire che hai apprezzato il contenuto e ti aspetto qui sotto nei commenti per sapere la tua opinione su questo film. Io ti leggo e ti rispondo. E detto questo ti saluto e ci vediamo al prossimo video.